Amica finta come il mare, solo tu mi sai calmare Oliver Kaufman classe 2000 è un giovane canto-attore italiano all'attivo singoli come Ti dirò, paura di crescere, un secondo d'amore solo per tirarne alcuni brani che hanno raggiunto oltre 750.000 visualizzazioni su Youtube ora presenta la sua ultima canzone Mare Nostro scritta a quattro mani con l'amico Federico Cincotti Questo pezzo parla un po' di uscire da una relazione tossica ed è una liberazione diciamo verso qualcosa di più bello e anche una crescita personale Una tematica di grande attualità particolarmente sentita dai più giovani Tanti ragazzi giovani si trovano in relazioni magari anche perché è la prima relazione o comunque in generale in delle storie che possono poi trasformarsi in qualcosa di più di magari possessivo o tossico ma ci sono anche atteggiamenti diciamo un po' tossici da uno all'altro Un lavoro che ha visto Oliver collaborare con un gruppo di amici veronesi, suoi coetani per esprimere elementi riconoscibili proprio tra i giovani Mare Nostro mette in luce la transizione verso un nuovo genere indie rock pop che si ispira però anche alle sonorità britanniche Questo nuovo singolo vuole delineare la transizione in questo nuovo genere abbinandolo sempre a elementi di musica cantautorale italiana Le clip di Mare Nostro su Instagram e TikTok hanno registrato 300.000 visualizzazioni ancora prima del lancio Tra i video e la canzone volevamo far vedere entrambi i punti di vista sia della ragazza che da ragazzo che si vivono questa relazione tossica sotto un punto di vista emotivo Grazie a tutti